Se domani cambi idea, non ti farei scrupolo con me. Ma se mi sposi, attento a te. Ma se mi sposi, attento a te. No, liberino, non pianti. Su. Vieni dal pappo. No, bello, no. Su. No, no, no. Ecco, buono, su. Libero. Buongiorno. Buongiorno. Chi è? Una signora che stava davanti al cantiere. Libero. Libero. Betello.